telefono! Ah, ma sei giorni! Franco, vai tu, che Peru dorme. Pronto? Nell'aprile del 1906, Torino viene invasa dagli Apache. Il grande circo di Buffalo Bill arriva nella nostra città. Vagoni e vagoni carichi di cavalli, di ballerine da saloon, di cowboy di pelle rossa e di cavallerizi arabi, di quelli che chiamano i Moru. E proprio attorno a uno di questi Muretu nasce dalla cronaca una leggenda, quella di Rusin, giovane sposa di un brav'uomo torinese che, travolta da passione improvvisa per uno di questi cavalleggeri, fugge con il circo, lasciando il marito con un paio di righe scritte su un bigliettino. A questo episodio, il Conte Veritas, noto cantastorie di primo Novecento, dedicherà una delle sue più famose canzoni. Cercavo per me. Allora dormo. Ayer el 27 d'abril mia Rosinha supplicava: pagmi almeno Buffalo Bill, poi vedrai che starò brava. E sarà mai più quest'occasione, perché chi è domani va via. Titunin che se stan bon, negme sta cortesia. E mi queda fiel, era fazel, e ai pappe de negheiro. L'hai piatta un bel franc, belle neu, proprio bianc, non hai fatto niente d'aut che arfileilo. E per sorti sono andame a vestì, e chi lambarda snandasia, a che Buffalo Bill, e mette tranquill, a femmina partia. Alla sera torno a ca, ma per fembo come zinga, trevores mesen baia. Aiene la mia Rosinha, e il portiere andes tranquill. E a tua Rosinha è andata via. È un muretto di Buffalo Bill. Alla sua compagnia. Fa un po' vische, bravo. Mi sant'Angelo lì per i capelli e il sangue e andame alla testa. Sono andato in la strada, guardo un sai per là, se la trova i fei e la festa. E vado sul che entre il piole e il caffè, vai banda a quasi ogni osteria. Alla sera son pien, ma Rosinha la treunen alle proprie partia. Ma come Buffalo? Era un Barbalo Bill. Era Buffalo Bill perché aveva i barbigi. Suo fratello invece aveva barbuto e si chiamava Barbalo Bill. Sì. Vabbè. Bella famiglia. Arrivo a care per due bot, a sul che entra guarda roba, mia Rosinha ante fagot, a reportarsi via la roba, in certa ring gli rambiatin, a era rosa che scrivia. Scuse me, cartoning, io decido d'andare via. Avevi pazienza però, anche smuretin, insomma. E Buffalo Bill, un muretto gentil, gli ha fatto una proposizione. Col bel muretin, bistulet, bistiching, di denari ne ha a profusione. Per Don Mettoning se la sottiling, ma vai neanche ti zima al contento. Il tuo tetto lasciai, ma tu troverai un biglietto da 100. Lontano è il tempo in cui le corna si curavano con un biglietto da 100. E cosa fate con St. Leo Baracches? Una volta a St. Leo di bei sozza. Ho cattato in gelotto. Io ghiacciolo.
Sungan dai tarlingot, dai vimmen trote, son fame na cita merenda. Tornando till ring, io bevi set quinting, per lei desmentir sta facenda. La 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 la, la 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 la, la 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 la. D'ora innanzi språkerai, per nega vei di guai, et gemmak Petersbornie. D'ora innanzi språkerai, per nega vei di guai, et gemmak Petersbornie. Sempre ciuk.